Ehi tipo, ciao, salutate, un litro di grappa è già passato. Arriba! Vai, vai! Arriba! Vai, vai! Vai, vai! Come on! Andiamo a Domenico. no la mia vita anche noi come si sposta sta cominciando la seconda speciale ciao salutate tutti fateci un saluto salutate a me Cesare dai mandriati vai vai Nino vai Giacomo vai Giacomo vai Giacomo vai Giacomo vai Giacomo vai c'è un fubello allucinate saverio guarda che coglione saverio che telefono dimenti che va giù dritto aspetta buono cittadine si è brutto vai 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 giaccia vuoi inserire i fragolini? Fuori campo! Ti piaccio? Vuoi vedere il mio atto migliori? No dai Non si sentono sbagliari freddo Questo non lo vedi neanche perché va qui Eccolo da qua Vai Valera! Ah! Perchè non messa l'acqua il tuo tipo Chi la leva? Vai vai E Il fantastico Il nostro buio Il nostro buio